Bro, ha dato fuoco al gas cavalli È fuoco al cavalli Ma io voglio scopare Allora, non chiedetemi come, perché, per quando Ma siamo a Porto Cervo Abbiamo fatto i soldi quest'anno Vediamo Porca tra voglia Che figa Dove andiamo stasera? Ha già scaralli Qua faccio l'amore Qua faccio l'amore Qua faccio sesso Qua faccio sesso Fido ci ha fatto sesso là sopra Come? Due anni fa Ma te non hai commentato una cosa? Il tuo TikTok? No, no, il fatto che sono totalmente segno Ti sembra? Ti sembra un comportamento di una persona che ha più di dieci anni? Il tuo comportamento Cosa? Dovevo aspettare per parcheggiare Ma puoi parcheggiare anche lì Qui c'è un parcheggio Ma sei ciuto Sto scendolo a mazzo Me lo sento? Vai a chi ha proprio stato? No, no, è ancora stato No È costante del ritorno Ma io spero sia da una vacanza Io e Valeria abbiamo fatto pace No Sì Però mori Questo brindisi è alla morte di Simone stasera Ma mi toccare Vengo, vengo La cosa è questa? Tu non hai capito un cazzo Io non sono tuo amico A me non me ne fotte un cazzo di te Te sei il peggior amico che io abbia mai avuto in tutta la mia cazzo di vita Hai capito? Se mi tratti male Mi rubi le pischelle Muori Io non ti ho mai tratto male Mi hai solo infamato Ma non è vero È una grande stronzata Secondo me è vero Noo Io mi sono lasciato ieri e voglio fare sesso Non sei sposa Valentino è l'unico stronzo fidanzato di questa vacanza Mi latiamo Quanto ne fai oggi, Pidio? Forza Roma Noo È il Vale on fire È il Vale Il Vale è già fidanzato il nuovo Il primo giorno Però ti sparo in tazzo Vi compri, Gioscavalli? Beh, è chiaro, sì Io faccio 650 euro al mese È tanto, eh? È il Ale Sta prendo fuoco tutto Sta prendo fuoco tutte Bro A me che cazzo me ne fotevo Che fa sesso Tutto, regà Tutto Tutto fuoco Oh, via tutti che scappiamo Per favore L'unico responsabile è qui È il Vale Ho fatto sesso Cosa? Ecco, regà Ho fatto sesso Io no perché sono fedele A te, a te Che è la mia fedeltà Vale, le rucco Io volevo dire Se la sedia gara nella piscina La Roma vincere lo scudetto No Vale? Vale, non puoi Campione d'Italia Bru, vedete il mio letto Simo, vieni con me No, vieni, vieni, vieni Vieni, vieni, vieni Ma no, no Cazzo vai, dov'è? Dov'è? No, regà Aia, porco No Aia Noi stiamo ignorando il fatto Che la nostra discoteca è andata a fuoco Ma ha capito Io ti tengo un legno di fronte a video Io ho fatto sesso Io anche Io no Simone Sì, io sì Io ho fatto sesso Anche Io ho fatto sesso Tu hai fatto sesso? Ti tolgo il culo, aspetta Ora l'ha fatto Tu hai fatto sesso? Ora sì No, cosa vuoi fare? Aspetta Voglio vedere se riesce un'acropazia No, che acropazia vuoi fare? Guarda questo, guarda questo No, te sei normale Uno Due Tre No, vieni qua, vieni qua Ok Oggi, regà Los amigos Sono Al toy room Perché Ale beve acqua? Non è pericolato ai nostri ritmi Bro Io bevo Tutto quello che hai tu nel corpo E il Simo Fidanzato E con me Simone fa schifo Sì Bro, io ti ammazzo di botte A me faccio Troppe fidanzate in una sera solo Bro Guarda dietro di me E il Simo Non ne voglio neanche uno Oh Noi siamo fidanzati Simone è un coglione Due bionde fighe Perfetto Ah, grande Mamma non guardare questo video Mamma non guardare questo video Ho gravato Diego Lazzari E' cambiato un botto Mamma non guardare questo video Diego Lazzari è cambiato un botto Quello che si allena Per proteggere quello ricco E' vero Allenati Se no non ti pago lo stipendio questo mese Coglione Ho fatto la cosa più sbagliata del mondo Mi è entrato un vetro e l'ho staccato Guarda Mi esci un po' di sangue Vabbè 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 Ah rica c'è un fottuto problema Rica non so il video se è glitchato qua in Sardegna Non so A mirano si è scopato tutto E in Sardegna non riesce a toccare una fischella Ha preso tre pali in tre giorni Hai chiamato? No Perché non vuoi farmi le coccole? Perché fai schifo Perché faccio schifo? Perché sei un amico di merda Anzi no Amico Un amico Un amico normale ti farebbe Questo Non ti azzardare mai più Bravo papà Sesto che mi ricorda di vloggare per voi Cosa è questa? Questa Eccola qui Ma è il secondo o è il primo? Questo qua è il secondo Che però è molto meno pieno dell'altro Ma noi ne abbiamo fatti tre Senza sale Senza limone Senza niente Fai veramente schifo Si è un alcolizzato Cosa è questa? È acqua Io ieri Io sono arrivato qua a casa Stavo malissimo C'avevo una sediciana in braccio Mi hanno detto A sediciana non puoi entrare In quello che avevamo ieri Voi lo sapete come mi chiamo? Iparboy Bottle flip Dai Io e Bido Siamo gli unici responsabili Aprite le merendine Lasciatevi la plastichina E noi passiamo Ma io ho pulito oggi Mentre eravate a fare la spesa Sì sì ragazzi Sparecchio Poi faccio Pat E vado via Pat è il null facendo Boy Ma che cazzo Poi devo andare al live dal rosso Se no pulivo io Quando abbiamo portato la spesa Quando abbiamo cucinato Stava sempre il live dal rosso Stava in live dal rosso Lui è stato la live a mezzogiorno La fine da adesso Vediamo il giocatore di basket Giuro se ti do mille euro Guarda questo Guarda questo Bro te sei veramente malato Te sei veramente malato Che schifo No non lo sai Che schifo È solo acqua Siamo al billionaire La più piccola La più piccola campava Quando c'era un lire Ma raga Quanto è un coglione si muove Mi ritiri il telefono Nell'acqua Io compro Te La tua assistente In casa tua Dai un secondo Ok raga Se volete fare un video con l'anella giusta Scrivetemi Non ho comprato È il vale La vicini a lei Che la amo Mi arrabbia Primo dice tutte cazzate Oh che vedo Dio Ma che c'è Stava come questa Non ho capito Allora Vi spiego come si fa Prendete un prosciutto cotto Lo Aprite E ve lo mangiate Il video credo che sia L'antisex Ma sei due rincoglioni Occhiamo a Pat Dì che devi pulire Dai Pat Vieni a pulire Abbiamo sentito tutti i mortacci Cosa Abbiamo sentito il cazzo combinato Non abbiamo fatto niente Dai puliamo Puliamo al vero La raga Porca miseria A me dispiace un botto Dobbiamo dargli almeno 200 euro La tipa Vieni da veniva La scopa sta fuori Scusa Penso se era un cadavere Ci lasceresti così Ah no Chiamavo direttamente Guardi E facevo Sti due hanno amassato uno Bella I miei Lavoro le mani Infame L'infame della vacanza Bro è tipo Di balla per gli juventini Ma gli juventini Non contano un cazzo Quindi stiamo a posto Pensa a Totti Che va a giocare a Lazio Tu sei uguale Identico Identico Adoro l'ho esagerato adesso Fa finta di dormire Ho sentito Che hai Pat O hai un gin tonic Come fa È il Pat È il mastro Equilibrista del mondo Adesso lo chiamo a tutti Per i cani Sì sì La raga Posso avere Per favore Hai bro Posso tagliarti Solo un peno Dalle scelle Ma perché mi picchia Mai che non ho fatto niente Sei il sindaco Di Lodi Bro ti sto chiamando Dolmo Ti sto chiamando Vedi questa porta Ma c'è un'altra stanza Da letto Buonanotte Ciao Ciao Valle Ciao Ciao Fa il bravo Fate i bravi Ciao ciao Sono distrutto Che hai? Comunque una cosa ho capito Da Porto Cervo Il fatto che Se hai soldi scopi È bellissimo Per questo Lo scopriamo Ciao a tutti Ciao a tutti Ciao a tutti